Da via Cavindecarli a via Vecchia di Bassano, è pozzetto di Cittadella a scontare gli effetti del maltempo che si sta concentrando in queste ore sul nord Italia, Veneto compreso. Un assaggio d'autunno che a quanto pare mal si sposa con l'opera dell'uomo, nella fattispecie una nuova canaletta che percorre la zona. Le famiglie che si trovano in questa zona sono in costante allarme. Diverse le chiamate alla sala operativa del comando dei vigili del fuoco di Cittadella che da un mese e mezzo a questa parte sono costrette ad intervenire in case e giardini che finiscono letteralmente sott'acqua. Qui siamo in via Cavindecarli 4, Nicoletta e Davide sono esasperati. Ogni volta che piove il livello si alza e praticamente grazie alla costruzione di questa canaletta che è stata costruita su un terreno demaniale di interesse paesaggistico, storico e idrico praticamente vengono allegate tutte quante le case qua intorno con danni ingenti. Vie che diventano torrenti, giardini come piscine e non si sa chi ringraziare. Questa canaletta è stata costruita da una società a cui non si riesce a far capo e neanche il comune finora non è riuscito a risolvere il problema. Grazie a tutti.